5, 4, 3, 2, 1, vai! al cartello sinistra 5, corta 55. fa, 4, più e vai, scivola 85. il cartello sinistra 5, corta 6 e il cartello sinistra 4, più di luna 80. naturalmente sinistra 6 per destra 6, 75 uccopo. al cancello molta tensione, sinistra 4, giro poco, per destra 6, 35 clap, sinistra 4, per destra 4 meno corta, 25 clap, destra, sinistra 6, per molta tensione al re, clap, subito sinistra 4 meno meno tieni, per ritardo molto, destra 5 lunga lunga, per destra 5, per re, sinistra 3, subito destra 3 più 40, finita destra 4, tieni in sinistra 6, 80 a vista, basta sentire il tardacoco, destra 5 molla, per ai paletti destra 4 tieni, subito sinistra 5 corta, 70, al re, il tardacoco, sinistra 2, gira, gira, 2, gira, gira, 50, sinistra in destra 6, 25, al paracaro a destra 3 più pieni, subito sinistra 6, per sinistra 6 corta, 35, sacrifica bianco, destra 4 lunga, per la re, il tardacoco, sinistra 4 lunga, per ritardo molto, destra 4 meno meno lunga, chiude molto, tieni, chiude molto, tieni, 80, al bianco, occhio, molla destra, in ritardo poco, sinistra 3 più, gira poco, 35, ritardo poco, destra 3 meno meno, gira, subito sinistra 6, 15, sacrifica destra 4 meno, viscita, subito sinistra 4, tieni, in destra 6, 25, articato sinistra 3 meno, subito destra 3, chiude, 75, occhio destra 4 più no, per sacrifica, destra 4 più no, per sacrifica, sinistra 4, subito destra 4, 70, allo specchio, in ritardo tempo, sinistra 2, gira, 35, sacrifica sinistra 4, subito destra 3, occhio gira, scivola, scivola, occhio, destra 3, 40, destra 6, tieni molto, subito occhio, sinistra 2 più, gira, scivola, 2 più, gira, scivola, per destra 3, apro 5, per arrivo, sinistra 3, tieni molto, subito destra 3, subito molto, attenzione, guarda poco sinistra, 2 meno meno, gira, 2 meno meno, gira, per arrivo, destra 5, in sinistra 5, 70, allo specchio, il guarda poco, destra 4 più, destra 4 più, per al capanno, destra 5, santa, gira, destra 6, in occhio sacrifica, sinistra 5, porta, sinistra 5, porta, subito club, destra 4 più più, 75, occhio, aperta, sinistra 3, ritardo, chiude 2, 3, chiude 2, gira, per destra 6, apro vai, su, rosso, 80, sinistra 6, 75, al girato, molta tensione, inversione destra, su, poco griglia, inversione destra, su, poco griglia, 15, sinistra 6, subito destra 4, corda no, per corda sinistra 4, subito destra 4 meno, 50 destri, alle piante sorte, ritardo a tantissimo, sinistra 4 meno, per corda sinistra 5, subito la retta è mandata in 3, tra 5, destra 3, più 1, 3, più 1, per corda destra 5, subito per taba sinistra 4, lunga, lunga, tieni molto, subito a destra 4, più cortissima, 45, occhio, sinistra destra 6, su, bosso, in tornante sinistra 2, tornante sinistra 2, 15, sinistra destra 6, 35, al muro e tornante destro 2, più, 2, più, 40, sinistra 3, no, sinistra 3, no, subito a destra 3, tieni, subito a sinistra 3 meno meno, gira, 85, al muro sinistra 6, 75, al muro, pota tensione, molla, sinistra 6, subito a destra 5, meno cortissima, no, destra 5 cortissima, no, 70, la rampa ritarda pochissima, destra 3, 25, occhio, sacristica, sinistra, destra 3, sinistra 3, ritarda molto, sinistra 3, gira, chiude 2 tempi e funerail, 2 tempi e funerail, 35, destra 5, per tornante destro 2, tornante destro 2, 15, sinistra 6, 85, ritarda molto, sinistra 3, subito a destra 4, più sporca, destra 4, più sporca, fai 80, molla a destra, subito a sinistra 4, tieni, per sacrifica destra 4, tieni molto, sacrifica destra 4, tieni molto, subito a ricorda, ritarda molto a sinistra 4, chiude 2 a rosso, chiude 2 a rosso, 35, tornante destro 2, più, 30, gira, destra 6, per ritardo a topo, destra 2, gira, destra 2, gira, subito a sinistra 3, si poco, subito a occhio, destra 2, più gira, gira, no, 2 più, gira, gira, no, 70, sacrifica destra 4, corta, no, corta, no, subito a sinistra 4, subito a destra, sinistra 5, lunga, per la porta 14, ritardo a destra 4, subito a sinistra 4, meno, 55, sacrifica a tardi a topo, destra 3, più sporca, ritardo a sinistra 3, più 15, occhio a ritardo a 4, sinistra 3, gira, scivola, 3, gira, scivola, 3, 5, 100 vista, oggio a molla a sinistra, subito a facritica a destra 3, facritica a destra 3, subito a sinistra 4, più, lunga, subito a corta, sinistra 4, meno, subito a destra 3, chieni molto, subito a sinistra 3, in destra 4, in sinistra 5, 30, ritardo a occhio a destra 5, al petto, chiude 2, più, gira, chiude 2, più, gira al petto, 15, tornante a sinistra più, più, 80, vista, tornante a destra 2, tornante a destra 2, 30, 60, tra 6, gira, scivola, c'ho le braccia a pezzi, figa, ho visto, sta l'inversione figa mi sono attaccato la leva che non frenava più 6 e qualcosa non gira figa